Buonasera, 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 signora, come sta? Signora, tutto a posto? Tutto a posto, bene, bene. La tintarella di luna, signora, buonasera, buonasera, mazza, ma siete belle, ammazza il belletto. Signora mia, come sta? Tutto a posto? Signora, come si chiama, signora? Rita. Rita, lei? Rosetta. Rosetta, ammazza, Rosetta, quant'è bella, Rosetta. È fidanzata? È stata l'edola. Ecco, vabbè, signora, abbia pazienza. Io sono arrivato ora, signora, la prima figura. Buonasera a tu, buonasera, mi vedete? Mazza quanti sei. Ciao, tutto bene? State freschi? Ciao, buonasera. Bevete la birra? Eh, lo so, io brinderei, ma non ce l'ho, non ce l'ho. Volete che vi taglio il ramo? A posto così, a posto così, perfetto. E vedi, dove sei, Giuseppe? Di Saponara, che fa di bella Saponara? Niente. Eh, però, non è facile. Ma a casa, io non ho mai visto Freddie Mercury cantare con la mano e si tocca le... Scusami, eh. Cioè, ma ti pare Freddie Mercury che canta così? Cioè, come... Sicurezza. Ma che per sicurezza? Ma come per sicurezza? Fai vedere una cosa rock. Così, corruto all'arbitro. Rigore. Giuseppe, rock. Vai, fai vedere... Vai, Giuseppe! Buddy, you're a boy, make a big noise, train in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing... We will, we will rock you. We will, we will rock you. Buttati per terra, vai! Buddy, you're a boy, make a big noise, running in the street, gonna be a big man someday, you got mud on your face. Bell'applauso ai Queen di Milazzo! Sei felice? Sì. Ti vedo. Allora, guarda il pubblico. Vai, mi metto qui dietro e subito. Signore, signore. Buonasera a tutti. Gesticola. Ma tu gesticola, gesticola, fai un po'... Eh, bravo. Signore e signori, buonasera a tutti. Benvenuti a questa serata meravigliosa. Vorrei già ringraziare l'amministrazione comunale e l'abrologo di Milazzo. Perché? Questa sera lo spettacolo di un artista, un attore, uno sceneggiatore, un comico, fantastico. Scusami, scusami Giordana, tu sei bravissima, sono loro che sono maliziosi, scusa. Fantastico, bellissimo, idolo delle donne, pensate. Sono molto felice di appartenere a questa generazione perché c'è lui, umido, gesticola... E la storia.